Cronaca 2011, anno orribile in provincia di Agrigento. Tanti fatti di nera che scandiscono i 365 giorni che ci apprestiamo a salutare senza tanti rimpianti. Un mix di incidenti mortali, omicidi, tentati omicidi, arresti, operazioni di polizia, attentati intimidatori. Che il 2011 sia un anno tragico si capisce dall'inizio. È il 2 gennaio quando lungo Viale dei Giardini a Salleone muore un tredicenne. Antonio Frenta, sbalzato dalla moto, è finito contro il marciapiede. Una tragedia non isolata, sono proprio i giovani a pagare un altissimo tributo di sangue sulle strade. Come Igor D'Alessandro, 18 anni, finito con la sua moto contro un autobus mentre si reca a scuola. E come Francesca Laimo, 20 anni, il cui volto sorridente entra nel cuore degli agrigentini. La sua vita si spezza in una calda mattina di settembre, uccisa da un'auto guidata da un anziano che invade la sua corsia. E sempre a Salleone, all'alba del 19 giugno, perde la vita Salvatore Pio Sorce, 17 anni, di Favara, a bordo di un ciclomotore Piaggio Liberty, ribaltatosi a terra. Ma sono almeno una ventina i morti sulle strade in questo 2011, 2 gli omicidi che sconvolgono l'opinione pubblica. È mezzogiorno del 5 febbraio quando ai vigili del fuoco arriva una telefonata con la quale viene segnalata un'auto in fiamme in una scarpata di via Papaluciani, dentro il corpo di una ragazza di 34 anni, Antonella Alfano, madre di una bambina. Inizialmente prende corpo l'ipotesi di un incidente stradale, ma col passare dei giorni le indagini portano ad una drammatica svolta. Antonella è morta uccisa. In carcere a giugno finisce il suo compagno Salvatore Rotolo, carabiniere. A Canicattì uno sguardo di troppo ad una ragazza finisce in tragedia. Un minorenne uccide a colpi di cacciavite un 24enne, Calogero Giardina. Il suo cuore cessa di battere dopo una settimana di agonia. Ed a Palma di Montechiaro, il comune più insanguinato in questo 2011, con 2 omicidi nel giro di pochi giorni. Il 22 aprile viene assassinato un pensionato, Nicola Amato. Accusati dell'omicidio sono 2 fratelli e il loro padre, Nicola Raimondo e Vincenzo Bonfanti. 15 giorni dopo viene ucciso Damiano Caravotta, 25 anni, al termine di un litigio per motivi di interesse. Ad ammazzarlo a colpi di coltello il nipote minorenne. E all'alba del 25 aprile, quando il centro storico di Agrigento viene svegliato da un boato, crolla il palazzo Lo Iacono Maraventano. Nessuna vittima, ma tante polemiche, e ancora oggi decine di famiglie sono sfollate. Tiene banco anche l'emergenza immigrazione con Lampedusa, teatro di centinaia di sbarchi. La situazione è esplosiva, si registrano i primi incidenti tra la popolazione e gli stessi migranti. Tra le inchieste quelle che coinvolgono i palazzi della politica agrigentina. Il presidente della provincia d'Orsi viene indagato e mandato a processo per peculato e truffa per una questione legata a spese di rappresentanza e all'acquisto di alcune palme finite nella sua villa. Ad Agrigento l'inchiesta self-service squassa l'ufficio tecnico comunale, 12 arresti per presunte tangenti. Processo simbolo, quello all'ex presidente della regione Cuffaro. A gennaio la sentenza della Cassazione con la quale scatta la condanna a 7 anni per mafia e per lui si aprono le porte del carcere di Roma.